Venezia era la ruffiana dei nostri amori. Non mi importava di niente e di nessuno. Non provavo rimorso a tradire mio marito e non mi sentivo in colpo a fare l'amore con Helmut. L'amavo sempre di più. La deriva sessuale di una splendida quarantenne per un giovane ufficiale bello e dannato. Dopo Salon Kitty e La chiave, il nuovo film di uno straordinario tinto brass. Anna Galliena Gabriel Garco Senso 45 Il nuovo film di tinto brass.